C'è sempre qualcuno o qualcosa che ti aspetta. Qualcosa di più forte, più intelligente, più malefico, più resistente, più dolce, più grasso, più grande, più piccolo. O qualcosa con occhi di tigre e fauci di squalo. Qualcosa di più pazzo della pazzia. O di più furbo della furbizia. C'è sempre qualcuno o qualcosa che ti aspetta. Mentre metti le scarpe, o dormi, o vuoti il bidone dell'immondizia. O carezzi il gatto, o lavi i denti, o festeggi. C'è sempre qualcuno o qualcosa che ti aspetta. Tienilo bene a mente, così che quando succede... Sarai il più pronto possibile. Nel frattempo, buona giornata a te, se ci sei ancora. Io penso di esserci, ma mi sono appena bruciato le dita con l'ennesima sigaretta. Io penso di esserci, ma mi sono appena bruciato le dita con l'ennesima sigaretta. Io penso di esserci, ma mi sono appena bruciato le dita con l'ennesima sigaretta. Io penso di esserci, ma mi sono appena bruciato le dita con l'ennesima sigaretta.